... ... ... ... ... ... ... a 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 palla dietro il canetto, grande Carlo! dalle 4 DIGIO! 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 Sì, grazie! Buona a te! Buona a te! Buona a te! Buona a te! Almeno un chistorante signo. Però io penso che come ci divertiamo noi non ci divertiamo nessuno. Giù ci farà i tiri passi. Vai, stè! Sono passi! No! E ha fatto passione con questa parte. Più ci fa come qualcuno qua. Sono passi! Giù ci entri Wow! Ci gioca. Una dalla da zona. the Pinta di aiello. che scemo carito signore mio lo stavo dicendo io non lo stavo dicendo io dicelo in diretta e poi lo che fai ora e alzati cari ci vuole bioni con il ginocchio manuel la tagliamo questa crostata manuel tagliamola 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 vabbè dimagrizi ci dimagrizi ma io ce la farei una scherzata tu ci hai fatto per mangiare bastardo io manco sempre io manco sempre me ne voglio mandare me ne voglio mandare ma che cosa è una trottata? mamma animale vediamo guarda Morim pallarossa gol tre vado mi pe Giuseppe ora vuoi fare pure tu quello? Giuseppe guarda Cicci che stai facendo ah Dicicci stop là Dicicci ha tirato e io ci rimani diciamo Ciccio buono ci fa qualcosa di strato Ciccio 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 segna e poi gasati segna Ciccio guarda ma io la cittadina ciao passi passiii guarda secondo me oggi sei fanno male e già già c'è ieri ma stava proprio segnando nel canetto non lo stava spingendo nella parte guarda che faccio la madre Oh ragazzi è addiccio! mi pare che lo ripresci